Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dell'Acquario o ascendente Acquario. Andiamo a vedere cosa stai per scoprire. La verità nascosta che presto scoprirai. È un video sempre valido dal momento in cui lo guardi, ok? Allora, andiamo. Acquario, cosa stai per scoprire? E in questa stesura, oltre ai tarocchi, ci metteremo anche le sibille. Cosa stai per scoprire? Prima carta. Cosa si cela dietro il velo? Quello che si muove dietro le quinte della tua vita. Come e attraverso chi questa verità sta per arrivare a te? Chi o cosa? Poi mettiamo le sibille. Per avere il dettaglio concreto, due tarocchi delle sibille, ho detto, due carte delle sibille. Chiediamo alla sibilla di darci un indizio preciso. 1 e 2. Poi ci mettiamo la terza carta dei tarocchi che ci dirà il nuovo scenario che si aprirà quando avrai scoperto la verità di una determinata cosa. Poi l'ultima carta è la carta del consiglio dello sciamano, cioè come fare, cosa fare, come reagire, come camminare nella luce di ciò che scoprirai. Allora, ragazze e miei ragazzi, facciamo un bel respiro profondo. Cosa stai per scoprire? Allora, andiamo a vedere cosa si cela dietro il velo, cosa si muove dietro le quinte della tua vita. 7 di coppe. C'è un po' di confusione qua, no? Potresti avere diverse possibilità, diverse scelte, anche delle illusioni oppure dei sogni confusi. Il 7 di coppe qua ti mostra che la verità nascosta riguarda ciò che ancora non ti è chiaro, è lì che si svela la verità. Un intreccio di desideri, emozioni nell'ombra, ecco, lì si nasconde quella verità. È come un gioco di specchi, no? Tante strade, ma non tutte ti conducono dove desideri davvero. Questo è il momento di distinguere ciò che è reale da ciò che è illusione. E vediamo un po' questa rivelazione adesso, come, attraverso chi questa verità sta per arrivare a te. Vediamo una persona, un evento o un segno. Bellissimo, c'è un 6 di bastoni. La verità o quello che stai per scoprire è un riconoscimento che ti arriva. Cioè la verità qua ti arriva attraverso una vittoria, è un momento in cui qualcuno o tu stessa o tu stesso ti riconoscerà il valore che hai, il coraggio che hai dimostrato. Questa è la luce che brilla dopo la tempesta, la conferma proprio che stavi aspettando. Può arrivare tramite una persona o un evento pubblico che ti riconosce, oppure una comunicazione che cambia proprio la percezione di te della situazione, mi spiego? Una riuscita, una vittoria, un evento pubblico o un successo pubblico. Ok, andiamo a vedere adesso con le sibille che ci daranno ancora più dettagli. Vediamo. Abbiamo i sospiri, stavi aspettando questa cosa. È una conversazione, sì. Guarda, stavi aspettando questa cosa, arriverà proprio questa conversazione. Questo è una... Queste due carte parlano di dialogo essenziale. Qua i sospiri sono proprio il respiro, no? Di ciò che è stato nascosto, non detto, di ciò che stavi aspettando. Invece la conversazione è la chiave per sciogliere questo nodo, e c'è proprio la verità, cioè il tuo cammino si illumina nel momento in cui ti apri a questo confronto sincero. Con il dialogo arriva questa liberazione qua.
Vediamo, continuiamo. Vediamo la conseguenza, cioè questa carta dimostra il nuovo scenario che si apre quando scopri, quando hai saputo la verità o quando vieni a scoprire questa cosa, ok? Bello, qua c'è un 2 di coppe. Dopo questa rivelazione lo scenario è bellissimo, di armonia. Qua io vedo connessione profonda, un legame rinnovato con un'altra persona oppure con te stessa, o con te stesso. Legame rinnovato proprio, questa è la rivelazione. Questa carta parla anche di riconciliazione, di amore e collaborazione. Cioè qua vedo un nuovo equilibrio che nasce dal coraggio di affrontare anche una certa verità, una certa alleanza, va bene? Questa è la carta della felicità, questo 2 di coppe, no? Condivisa. Ok. Vediamo adesso il consiglio sciamanico per te, qual è? Il 9 di bastoni, interessante. Guarda, il 9 di bastoni ti dice di essere vigile ma coraggiosa o coraggioso, cioè la strada potrebbe ancora essere un po' così accidentata, ma la tua forza interiore qua è una barriera invisibile che ti protegge, mi dice questa carta. Devi perseverare. Devi tenere alta la guardia senza proprio cedere alla stanchezza. Cioè, mi dice questa carta, cammina con fiducia. Perché? Perché la tua anima è accompagnata proprio e sorretta dall'amante mistico, dallo spirito guida. Mi spiego? Allora, nella pratica questa stesa mi sta dicendo che quello che stai per scoprire, la verità che si rivela, preparati a vivere un momento di confusione emotiva, o lo stai già vivendo, e di anche allo stesso tempo opportunità. Qua mi dice che riceverai una notizia, un messaggio, un riconoscimento importante che ti porterà chiarezza. Mi dice di partecipare qua a conversazioni profonde e sincere, no? Soprattutto con le persone con cui senti un legame vero, sano, perché saranno queste parole a liberarti da dubbi e da paura. Dopo questa rivelazione attenditi un rafforzamento di un legame importante, oppure di una nuova armonia con te stessa o con te stesso, oppure con qualcuno a cui tieni. Qual è la chiave? La chiave è perseverare, mantenere la forza interiore anche quando la strada è un po' più dura. Lo spirito guida tuo, il tuo amante mistico, ti sta conducendo oltre il velo delle illusioni. Perché? Per farti emergere nella luce della verità. Quindi il dialogo qua, con chiunque qua, il dialogo e il confronto, che può sembrare solo un semplice scambio, è in realtà un rito sacro di passaggio, un momento di trasformazione. L'unione qua nasce dopo la rivelazione, ok? Qua hai prima una rivelazione interiore e poi questa conferma esterna. E quest'unione che nasce dopo questa rivelazione è un legame di anima, mi dice. Mi dicono anche che il tuo cammino è protetto e anche se le sfide sembrano numerose, ogni passo ti avvicina al dono della saggezza e della forza interiore. Sì. Praticamente qui tra 1000 sentieri del cuore, le coppe, no? L'acqua, le emozioni, il cuore e la luce si fa strada con pazienza. Qua mi dice che ogni parola è un respiro di verità, ogni passo un patto con l'anima. E mi dice vai, determinato o determinato, cammina forte. Perché? Perché il tuo amante mistico ti guida nel segreto del dono. Sì. Ti voglio fare una domanda. Ti sei mai chiesta o ti sei mai chiesto quali sono le verità importanti che ci sono dietro le tue scelte? Quali sono le verità importanti che si nascondono dietro le tue scelte? Sai perché ti chiedo questo? Perché stai per scoprire queste verità importanti.
Qua stai per scoprire una verità importante che porta in sé la forza di cambiare il tuo cammino. Guarda, a livello di risvolti proprio pratici e concreti, oltre a quello che ti ho detto, qua vedo che puoi avere di nuovo queste, te lo ribadisco, queste emozioni confuse, no? O molte opzioni. Quindi ti dico, preparati a sentirti, ma molti di voi già stanno in questo momento, un po' disorientata, un po' sopraffatta da scelte, sentimenti contrastanti, no? Ti dicono, prenditi del tempo per distinguere ciò che ti fa bene da ciò che è solo paura, ok? Io qua vedo che puoi assolutamente ricevere una conferma importante, come un complimento per esempio, oppure un premio, o anche semplicemente una parola di apprezzamento nei tuoi confronti che ti farà sentire valorizzata o valorizzato e più sicura, sicuro di te. Se per esempio hai a che fare con delle conversazioni difficili, ti dice non evitarle, anzi cerca uno spazio sincero per parlare con chi ti sta vicino. Può essere una persona cara o anche te stessa. Parla con te stesso, con te stesso, con la scrittura oppure con la meditazione. Io qua vedo con questo 2 di coppe, la conversazione, queste coppe, preparati a vedere un rapporto trasformarsi in modo positivo. Può essere un'amicizia o un amore, oppure il rapporto con te stessa o con te stesso. Ci saranno momenti in cui ti senti un po' stanca, però ti dico non mollare, la tua forza interiore è il tuo scudo. Pratica la resilienza e ricorda che stai camminando protetta o protetto dall'energia del tuo spirito guida. Ok? Allora mettiamoci un po' di chiarimenti con le sibille. Allora, su questi sospiri, donna di servizio, la prigione, amore, infatti, si sbloccano delle cose qua con qualcuno a livello amoroso, mi parlano d'amore chiaramente qua, sì, cioè fondamentalmente con la prima carta del 7 di coppe qua ti parla di molte possibilità, no? Anche emotive o di scelte con delle persone, no? Che ti confondono un po'. E dietro a questi sospiri qua che abbiamo visto prima, dubbi, sospiri, c'è questa presenza discreta qua della donna di servizio, che è una bella carta, no? Che praticamente mi parla di un'energia, di una forza umile dentro di te che ti sostiene senza farsi vedere, no? E qua il 6 di bastoni indica che presto riceverai un riconoscimento, un segno di vittoria, una conferma da qualcuno vicino a te o da un evento importante, cioè sarà un momento in cui capirai che non sei sola o solo e che il tuo impegno viene finalmente visto e apprezzato, sia all'interno di alcuni contesti relazionali, familiari o amorosi. Dietro a questi sospiri che si nasconde questa donna di servizio che ti aiuta, c'è anche una prigione invisibile qua, che è fatta un po' di paure, schemi mentali che ti limitano, insomma mi stanno dicendo che devi riconoscere queste catene interiori, no? E liberarti. Solo così puoi aprirti all'amore vero, che non è solo un sentimento romantico, ma è proprio una forza che ti guarisce e che ti trasforma. E quindi cosa cambia dopo questa rivelazione? Bellissimo, la carta del 2 di coppe parla proprio di una nuova armonia che nascerà, una relazione o un equilibrio che si stabilirà nella tua vita. Quindi questa verità ti porterà ad aprire il cuore e a connetterti più profondamente sia con l'altro o con gli altri che con te stessa o con te stesso. In questa cosa il 9 di bastoni ti invita a non mollare anche se ti senti stanca, un po' ferita, un po' ferito, perché la tua forza sta nella resilienza e nella capacità di difendere ciò che conta. Quindi dice cammina con fiducia, sei protetta dall'energia del tuo amante mistico, che è pronto proprio a trasformare ogni sfida in dono, no? Sì, anche la conferma di un legame importante qua hai, ok? Magari eri confusa, eri un po' confuso.
vediamo questo legame importante, anche con una persona che magari nuova, mi parlano di sentimenti, no? Di situazioni legate all'emozione, all'emotività qui. Stai per scoprire questo, che viene apprezzata, viene apprezzato. Fammi mettere un po' queste, vediamo un po' l'energia di questo amore, di questa conversazione. Fammi mettere queste carte qua, anzi fammi mettere queste altre. Quindi l'energia di questa persona che ti parla, o questo riconoscimento del 6 di coppe nei tuoi confronti, no? In questa conversazione. Guarda, si sistemano tutte le cose che non sono andate a buon fine o delle cose che non trovavano ancora luce di consapevolezza, prendono luce di consapevolezza. La giustizia mi dice che le cose tornano in equilibrio, si sistemano delle cose in questa conversazione per la quale avevi dei sospiri o della confusione. Va bene? È una bellissima energia questa che sta arrivando a te con la giustizia. E ancora, cosa ci raccontano i tarocchi? Rispetto all'energia che ti viene incontro, sì, è una persona a cui piaci molto, c'è un paio di coppie, un corteggiamento. La persona perfetta in questo momento, la persona giusta, è un momento giusto per sistemare le cose, per rimetterle al posto giusto. E qua mi parlano di questo corteggiamento, di una persona sincera, di una persona onesta, forse un po' più immatura di te a livello emozionale, ma laddove può essere immatura a livello emozionale, è la persona perfetta, non è che è immatura, è una persona fresca, una persona delicata, un artista, un poeta, questa persona qui. È il tuo un po' non fidarti in genere, va bene? Questo è il fatto. Però la giustizia mi parla assolutamente di una situazione che viene messa in ordine. La giustizia divina porta questa persona per fare le cose fatte bene, un'energia, una ventata di aria fresca, di bellezza, vedo qua. Con questo legame che diventa più importante, un approccio sincero. Vediamo un po', andiamo con i miei oracoli potentissimi, vediamo qual è l'energia di questa persona. Per tutte le ragazze nuove li potete trovare sotto all'info box in descrizione. Se magari avevi dei dubbi, se c'erano altre opzioni, qua sento proprio che avrai il riconoscimento da parte di questa persona che è molto sincera e lo vedi subito, ok? Vediamo cosa ti dicono i miei oracoli. Per tutte le ragazze nuove li potete trovare sotto all'info box in descrizione. Voglio sentire addosso il tuo respiro. È molto bella questa frase. Voglio sentire addosso il tuo respiro. Sento molta energia erotica con questa carta, bellissimo. Può darsi pure qua che parliamo di una persona che era imprigionata dalle sue stesse paure. Puoi essere anche tu, ma io te l'ho detto che sei tu qua. Però l'altro sei sempre tu, no? Come specchio. Vediamo cos'altro. Sei così dannatamente tutto ciò che ho sempre desiderato. E questo ciò che fortificherà, questa è saltata, adesso la leggiamo, che fortificherà questo legame o fortifica, è una conferma che tu hai, è una conferma qua di vittoria su questa cosa. Che cosa è uscito qua? Sai che succede quando ti guardo negli occhi? Le mie gambe tremano e crollano le mie corazze. Infatti qua abbiamo un'anima leggera, un'anima vera, un'anima autentica con il paggio di coppe, un'anima che sfida anche con la sua vulnerabilità le tue resistenze, un'anima che con la sua vulnerabilità vince le tue resistenze. Guarda che ti dico, perché si fa vedere vulnerabile. Bellissima.
bello, bello, bello. Questo stai per scoprire, eh? Vediamo cosa ti dicono gli oracoli. Infatti depurati un po' da negatività, tutto ti sarà più chiaro. Perché questa confusione è generata da molto mentale, quando si dà molto credito alla mente, no? Lo so che ci lavoriamo sempre, però la mente ti riacchiappa proprio come... non lo so come, però il senso è proprio quello di alleggerirsi un po' dai meccanismi mentali. Essere un po' come questo paggio, un po' più poetici, un po' più rilassati, più leggeri, no? Perché la negatività un po' è quando ci facciamo prendere dalla densità di un pensiero ricorrente, no? E quindi mi dicono che questa confusione andrà a scemare con questa conferma qui ed è anche un invito per te ad alleggerire il peso mentale, stando in natura, ok? Mangiando cibi crudi, vediamo cos'altro. Semplice, che cosa ti ho detto? Te l'ho appena detto, più semplicità. La via più semplice è quella più sicura. Il grande maestro Naropa diceva, era il maestro Naropa, non mi sto ricordando, però è la suprema condotta e l'assenza di sforzo. Quando devi fare qualcosa, sì, devi impegnarti, ma senza sforzo, cioè come le... lasciati condurre dalla corrente, come quando fai il morto a galla, no? Che ci sono un po' di onde. Cioè la pesantezza della mente, alleggeriscila, più semplice ti dicono, no? Più semplice, cuore aperto davanti all'altro. Ok, vediamo cos'altro ti dicono questi. Wow, eccesso, sazietà e abbondanza, vedo molta prosperità che ne deriva da questa verità, da questo segreto che viene rivelato. Molta prosperità. Lo so che adesso ancora magari non la vedi questa cosa, ti senti un po' persa, un po' smarrita, un po' smarrito. Però questa cosa che accade ti guiderà, va bene? Vedi, la matrice divina, il fungo galattico, ti dice che tu sulla superficie non vedi niente di quello che è tutto quello sotto, no? Qua vedi soltanto la punta dell'iceberg di questo funghetto, no? Ma sotto quello che lega è una matrice infinita di quello che sta per accadere per te. Stai tranquilla, tranquillo, più semplice, perché questo evento ti porta a questa realizzazione che vuoi avere, anche se non vedi tutto subito in questo momento, va bene? Ok, quindi ragazze mie ragazzi, detto questo, mi raccomando, praticate sempre l'arte spirituale, l'arte sciamanica, yoga sciamanico e andate incontro ai vostri obiettivi con coraggio, determinazione, come ci insegnano i bastoni, e la fede nel nostro spirito guida amante mistico. Detto questo, concludo qui, ti abbraccio forte, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!